Benvenuti in questo nuovo canale MemTech. Io sono Davide e inizieremo questo nuovo progetto. Benvenuti nel nuovo canale, io sono Giuseppe e in questo nuovo canale vi presenteremo tutte le nuove tecnologie e i nostri progetti. Passiamo all'esperimento di oggi. Allora, quest'oggi vorremmo vedere un cavo RCA jack. Questo cavo principalmente serve per collegare, cioè per creare una nuova sorgente da vecchi stereo con amplificatore, oppure anche un amplificatore per auto, qualsiasi cosa. Questo è un comune cavo RCA bianco, dovrebbe essere il sinistro e il rosso il destro. Questi qua che ho tra le dita è la massa. Ci conviene attorcigliarla perché poi lo utilizzeremo dopo per schermare. Questo invece è il cavo jack che non cambia assolutamente nulla, è sempre la stessa identica cosa. Ci sono i canali left e right, cioè destra e sinistra, ma non ricordo esattamente. E, vabbè, è molto semplice questo esperimento. Basta collegare il cavo bianco su bianco. Aspettate che non è molto semplice, soprattutto quando sono sottili. In seguito li salderemo per evitare che si stacchino e comunque per far sì che l'audio sia molto più pulito. Ok, questa è la massa. Allora, adesso tocca al rosso, quindi rosso con rosso. Allora, massa e massa. Col saldatore cerchiamo di depositare lo stagno è un lavoro un po' complicato per chi ha le prime armi e tu non ride perché è complicato veramente. Vabbè, diciamo che è uscito. Ok, e sta saldato il bianco. Fatto un po' a merda. Ok, il sotto si è fatto pure. Scusate, ma purtroppo non arrivo bene col saldatore perché la spina è corta. Vabbè, qua la stessa cosa. Mi raccomando, quando iniziate a saldare, stagnate la punta e fate attenzione che non si formano grumi, se no la saldatura non è uscita bene. Ecco, esattamente mi si stanno formando i grumi. C'è un fumo tremendo. Attenzione a non bruciarvi, come mi sono appena bruciato io. E diciamo che è fatto. A breve sentirete, adesso a breve proveremo questo esperimento e vedremo se è andato a buon fine. Ecco qua, ho finito di saldare perché ancora non è uscito manco bene tutto sommato, adesso, però meglio di prima sta. Adesso, siccome non ho un nastro isolante, utilizzerò un po' di scotch. Tanto alla fine è la stessa cosa. Strappiamo un po' di scotch. Insomma, vabbè.
andiamo. Dopo taglieremo e faremo qualche aggiustamento. E qua è fatto, isolato. Adesso possiamo tagliare tutto quello che è rimasto. Ecco qua, attorciglio un po' di scotch giusto per tenere fermo tutto, perché sennò comincerebbero a ballare i cavi e non uscirebbe proprio un risultato eccellente. Anche se non sono poi così sicuro che sia uscito bene, però spero che abbiate capito il principio di funzionamento, dato che è quella la cosa più importante. Ok, adesso lo proviamo e vediamo se Adesso andiamo a funziona. testare questo cavo e vediamo se funziona. Adesso testeremo questo cavo che abbiamo appena fatto. E abbiamo collegato il cavo RCA dietro lo stereo e il cavo jack allo smartphone. Andiamo a testare, accendiamo lo stereo acceso, telefono collegato e mettiamo la canzone Notte di Clementina. Alziamo il volume allo stereo. Notte che mi fai pensare, prima che sarà, notte che non mi fai più dormire. Alla fine voglio unire tutte le presse, è una crisi diversa, chi ste case d'oscuro e depressa, Noi abbiamo lo smartphone collegato. la figlia concessa, la vita è onesta, una rapita per vinta non che ne esista la metta, ma se chi sto mi sparano Testiamo una canzone con i hanno visto per bassi. prendere fetta in fetta, Come vedete i bassi si sentono, cavo perfettamente funzionante. Grazie per aver visto questo video, se vi è piaciuto mettete un like. Grazie per aver guardato questo video nuovamente, ve lo dico io, ci vediamo alla prossima. Arrivederci ragazzi.